Anch'io, come voi, conosco i racconti che circolavano sulla ragazza della palude. Una bambina abbandonata. Mamma! Sopravvissuta da sola. Insultata ed emarginata. A volte mi sento così invisibile da chiedermi se esisto davvero. Tu esisti. Io ti trovo bellissima. Voglio conoscerti meglio. Non ci sono impronte né sul corrimano né sulle grate. La ragazza della palude. L'ha ucciso lei! So che hai un mondo di ragioni per odiare queste persone. No, non le ho mai odiate. Loro odiavano me e mi hanno molestata. Vuole che sopplichi per la mia vita. Non lo farò. Anche se tutto cerca di distruggerla, la vita persiste. La palude sa la cosa più importante di tutte. Ogni creatura fa ciò che deve per sopravvivere.